La brace La brace del focolare La brace del bracere La brace della carbonaglia Sotto la pietra la brace Il tizzone che arde Le fumate nere dei camini dei casolari Il bracere di pietra Sulla pietra piatta e tronca la peglia Scalda, cuoce le vivande La carbonaia Catasta conica di legna Coperta di terra battuta Con la brace si infuoca La fiamma alimenta la combustione Le pareti legnose si arroventano In modo circolare Fiammelle penetrano Lasciando calore Tra i legni longitudinali Il carbonaio sorveglia la combustione Sparge l'acqua sui rotondi fianchi Smorza la forza del calore Chiude le fessure improvvise Terriccio Limaccio Larghe zolle La carbonaia riprende il suo corso Tempo di spegnimento Catinelle d'acqua sulla carbonaia Nuvole di fumo Nuvole di polvere Tempo di carbone La carbonaia si scopre Man mano si apre I primi segmenti di carbone Il carbone caldo si lascia raffreddare I sacchi di iuta Pronte sulle piazzole Un tempo a dorso d'asse Non si portavano in deposito Il carbonaio Di casa in casa Portava il suo carbone I bracieri colmi Di carbone accesi Avvampavano di rossone Garazzo Prossibilità Par Il carbone Ad Prossibilità Prossibilità Zing Grazie a tutti